Che domenica di serie D, la solita insomma, due derby pugliesi in scaletta nella settima giornata del Girone H. Tanti propositi di riscatto, tanta voglia di confermarsi, alcune squadre a caccia della prima volta. Carico di significati è sicuramente il derby in programma sul sintetico del vicino a partire dagli ore 15.30 di fronte. Gravina e Barletta, i Murgiani, 5 pareggi e una sconfitta in 6 partiti hanno nel Merino la prima vittoria in questo campionato fondamentale per dare una scossa alla propria stagione. Vuole riprendere immediatamente il discorso interrotto domenica scorsa al Puttilli, invece il Barletta presente nel gruppo delle migliori del raggruppamento. Farina con un pignataro in più per domani, il grande protagonista del triplete bianco-rosso infatti è stato reintegrato in rosa giovedì scorso dopo alcuni screzi con dirigenza e staff tecnico. L'altro derby di Puglia si gioca alla stessa ora al Tursi di Martina, gli uomini di Massimo Pizzulli a caccia dei primi punti anche davanti al proprio pubblico, ospitano un team Altamura che non può proprio permettersi di perdere altro contatto con la testa della graduatoria. Fischio d'inizio su tutti gli altri campi del Girone H, invece fissato alle ore 15, il Molfetta a Venosa contro il Lavello cerca il primo successo in campionato, il Nardò imbattuto nel Girone H ma riduce da quattro pareggi di fila, gioca a Santa Maria Capo a mettere e misura le proprie ambizioni contro il quotato Gladiator e poi le tre pugliesi capolista. Il sorprendente Fasano fa visita alla Cavese, una delle squadre da battere del Girone, il Casarano riceve la Fragolese, il Brindisi affronta in campo avverso la Nocerina in scaletta. Anche un derby di Basilicata, il Francavelensini ancora a secco di successi ed ultimo in graduatoria, ospita il Matera che ha salutato nei giorni scorsi il tecnico Antonio Finamore gioca lunedì in posticipo, sempre alle ore 15, invece il Bitonto reduce proprio dal successo di mercoledì nel recupero con il Matera, Nero Verdi impegnati al Città degli Ulivi contro la Putiolana, gara posticipata di 24 ore per la concomitanza con la festa dei Santi Medici, Cosma e Damiano.